chiederla. D'accordo? Allora siamo amici. Avanti, uno, due, pa, pa, pa! No, no, che mi fai male? La mamma come sta? Aspetta, aspetta. Ho una cosa per te. È un bel pezzo di lardo, guarda. Guarda che bello. Eh? Però non parlarne con nessuno, shh, segreto tra maschi. D'accordo? Ho capito! Tu l'hai rubato al padrone! Ma che rubato? Ma che rubato? Acqua cotta, quella della mia mamma è la più buona del mondo. Entra, entra, che si fredda. Buongiorno. Buongiorno, buongiorno. Vieni, vieni che mangiamo la zuppa. Ecco qua. L'acqua cotta della mia mamma. Cosa hai fatto sul viso? Dove? Lì. Ah, qui? Sì. Niente, mamma. Lo sai, no? Che ho domato uno stallone. Sei stato alla taverna. Non darmi più preoccupazioni, Andrea. Non voglio che tu vada lì. No, mamma, no. Senti, perché non mi racconti di Firenze, invece? La mamma a Firenze a palazzo. Dai, quando eri a palazzo? Su, raccontamelo ancora. Con il principe Marsili, che facevi? Racconta. Mi gira la testa. Lì sì che c'era un ballo ogni settimana. Non come alla Roccaccia, dove il Vincenzi, per arricchirsi, ruba anche sulle candele. Se ne approfitta perché il principe da Firenze non lo può controllare. Mamma, com'era la storia con il babbo? È vero che quando vi siete conosciuti ti ha presa per una nobildonna? Eh sì, questo lo raccontava lui. Era un bravo uomo tuo padre. Non si meritava quella fine. Ma furono i briganti ad ammazzarlo. Tornava col suo carro dalla fiera. Guardami. Furono i briganti del lupo. Beh, che ne sai tu? Eri troppo piccolo. Io li odio, i briganti. Sono dei vigliacchi che rubano e ammazzano la gente e poi si nascondono nei boschi. Forza, su via, a lavorare. Ho il fattore brontola. Andiamo? Avanti. Figlio mio, sei così ingenuo. Questa è una terra maledetta. Te ne devi andare via di qui, prima che la maremma ti porti via il cuore. Sei così bella, così giovane. E perché, tu? No, io no. Per me è l'ultima possibilità. Senza dote, con la disgrazia che ha colpito il babbo. Corro il rischio davvero di non sposarmi più. Io ho sempre desiderato una famiglia, dei bambini. L'ho sempre sognato. Per me questo è tutto. E se poi è brutto e stupido? Bene, per ripicca con i suoi soldi mi comprerò tanti bei vestiti. E se l'amore viene, verrà con il tempo. Ho sentito dire che il padrone qui non ti ci vuole più. Ti caccerà perché fai ombra al suo figliolo. Questa è casa mia, Antonio. Non mi caccia nessuno.
Grazie! I cavalli! I cavalli! Dimmi, babbo, per dire sito! Astia del demonio, via! Presto, in sella! Cavalli maledetti! Dannate animali! Corri, fermali! Maria! Vieni qua. Bevi. Babbo, che hai fatto? Che ubriacone! E vieni, bevi. Tu sei la rovina della mia vita, sei. Dovevano essere già qui. Pronti? Che succede? Beh, ma che succede? C'è un tronco sul sentiero. Ah, bene. Qui c'è un'altra strada e si può passare solo da qui. Oh, sei tuffiato, ti taglio la gola. Zitto, non fiatare. Butta giù quei bauli, butta giù. Fermo, tamboccio, zitto. Ma che tu gridi? Fermo. Si capa, tira giù tutto. Scendete. Forza! Signor bandito! Io protesto vivamente! Faccia a terra, non mi guardare! No, non la guardo, lo giuro! Oh no, babbo! Lasciatelo! Dove scappa? Papà! Non vi preoccupate, tutto a posto! Zitto! Subito! Aiuto! Tranquille, signorine, ci penso io! Qui si sono solo vestiti da femmina, un monte di libri, capo! Neanche l'ombra d'un quattrino o d'un gioiello! Parla! Dove sono i soldi? Parla! No, non ce li ho! Farla finita! No! Babbo! Aiuto! Aiuto! Lasciami, ho detto! Aiutatemi! Lasciami! No, questo no! Voi, dalla parte del bosco! Voi altri, con me! Noi andiamo da questa parte! Questa volta li prendiamo tutti! Posso dire una cosa? Dividiamoci a gruppi di tre! Signore! Chi sono? Caricate le armi! Agli ordini! Oh, gli uomini dei De Vincenzi! Filiamocela! Via, via, presto! Questa parte! Avanti! Prendi quelle due femmine! Muovetevi! Pronti a fare fuoco! Aiuto! Solo aiuto! Le femmine! Babbo! Oh, no! Pronto, signore! Ehi! Lasciala, altrimenti io! Fermatevi! Tirate alle teste! Babbo, aiuto! Balena! Sta fiando, maledetta! Verso la montagna! Mio figlio, per la palude! Ci si vede al rifugio della macchia! Sì! Aiuto! No, attento! Andiamo! Vieni! Maledetto! Non aver paura! Non aver paura. Sei al sicuro. Maledetto! Tutto bene? Thank you.
Sono scappati tutti! Spariti come ombre! Per fortuna che non hanno rubato nulla di valore. Sì, però che spavento. Uno ci aveva... Aveva una cicatrice in faccia. Si chiama Fumetta. È il braccio destro del lupo. Il lupo? Il brigante che nessuno riesce a catturare? È stato un vero miracolo. Il lupo non fallisce mai un colpo. Grazie. E meno male che i cavalli sono scappati dal recinto, se no... Ma è lui il ragazzo che con il suo coraggio ci ha salvati. E come si chiama? È soltanto un buttero. Uno di voi passi alla roccaccia ad avvisare il padrone di quello che è successo. Signor Conte, dobbiamo scortarvi fino alla casa del signor Vincenzi. Vi sta aspettando con suo figlio. Giusto. Andiamo. Su, su, su. Finalmente lo conoscerò. Babbo. Che cos'è un buttero? È lui. In carrozza, mettiamoci in marcia. Dobbiamo fare presto. È un mandriano, detto in lingua maremmana. Su, eccoci. Eccolo là, il tuo amico, lo vedi? Jacopo! Non perde un'occasione per farsi notare, eh? Lo saluti pure. Cammina, bischero, vai giù, accogli i nostri ospiti. Ben arrivati. Mio padre è molto dispiaciuto per quello che è successo e anch'io non... Oh, ma per fortuna è andato tutto bene. Voi dovete essere... Jacopo? Jacopo Vincenzi, piacere. Queste sono le mie figlie, Luisa. Benvenuta. Jacopo. E la più piccola, Elena. Elena, Jacopo. Benvenuto, signor Conte. Buongiorno. Ossequio. Mi rincresce moltissimo di quello che è successo. Ma è strano, perché la banda del lupo non aveva mai toccato le mie terre. Per grazia del Signore ancora ci sanno dei giovani coraggiosi in questa nostra giovane Italia. Non lo sapevo che ne avevate due di figliole, eh? Neanch'io, babbo. Benvenute, contessine! Benvenute alla roccaccia! No, no, non vi spaventate! La chiamano così perché è stata costruita sulle rovine di un antico castello! Saliamo, venite!